Centoquattresima, ovvero ultima, pessima pagella verde per Vibo Valencia, fa del rino di coda per sostenibilità ambientale secondo l'ultimo rapporto ecosistema urbano di Lega Ambiente. Insoddisfacente la performance del capoluogo Vibonese in base ai criteri di valutazione, tra questi la qualità delle acque, il livello di raccolta differenziata, la qualità e la frequenza nell'uso dei mezzi pubblici, la quantità di isole pedonali e piste ciclabili, l'impiego di energie in innovabili, la qualità dell'aria e lo stato della rete idrica. Particolarmente critica sotto questo punto di vista la situazione di Cosenza. Nelle condotte del capoluogo Bruzio si disperde il 77,3% dell'acqua. In fondo alla classifica ci sono anche Siracusa, Caserta, Palermo e Frosinone. A guidare l'esercito delle città virtuose con un meritatissimo primo posto macerata che spicca per livelli bassi di polveri sottili e con il 98% di energia per uso domestico prodotto da fonti rinnovabili. Nella prima parte della classifica nessuna città del sud. Anche in questo caso, spiega la presidente di Lega Ambiente, Rossella Muroni, il paese appare diviso in due con un nord più vicino alle buone pratiche e un meridione ancorato alle vecchie abitudini. L'Oriadana colloca per la CNews24.